Buongiorno a tutti e grazie per aver aperto questo video. Oggi siamo in un nuovo paese vicino all'Italia in cui non ero mai stato. Ebbene sì, come avrete visto dal titolo, oggi mi trovo su questa piccola isola tra la Sicilia e l'Africa per portare un po' di note in viaggio e per scoprire quanto di più su questo posto ricco di storia e natura. Come lo scorso video, ecco 3 veloci curiosità su Malta. I templi megalitici presenti a Malta sono più antichi delle piramidi di Giza e di Stonehenge. Risalgono al 3600 a.C. e sono tra le strutture autoportanti più antiche del mondo. Questo paese è anche molto vicino a detenere il record per la densità di popolazione più alta al mondo, con quasi 500.000 abitanti per 316 km². Le lingue ufficiali sono due, sono l'inglese e il maltese. Il maltese è una lingua molto antica, deriva dall'arabo, ma il 40% del vocabolario è di origine romanza, principalmente con radici italiane. Vi lascio una frase qua sotto in maltese e in italiano per capire un po' come risalta all'occhio questa lingua. Dopo aver messo un sottofondo musicale possiamo iniziare. Il nostro viaggio parte da Sliema, una cittadina piccolina a 10 minuti di macchina da Valletta, che è la capitale di Malta. È una delle città più urbanizzate di Malta, ci sono infatti molti negozi, moltissimi turisti e anche tanti palazzi affacciati sul mare, soprattutto grandi hotel. Appena andando verso il centro si vedono comunque molte casette carine con finestre e piante molto colorate. Un paio di giorni dopo siamo andati poi a visitare Gozo, che è la seconda isola più grande dopo la principale, con un traghetto da Sliema si arriva a Valletta e poi un altro traghetto un po' più grande da Valletta si arriva a Gozo in 40 minuti. Per visitare Gozo abbiamo fatto un giro panoramico con un pullman piuttosto piccolo e è stato molto bello vedere come c'è proprio una differenza tra la parte urbanizzata di Gozo e la parte che sembra ferma nella storia. Ci sono pochi paesini, che sono i paesini turistici dove la gente prende le case, dove c'è comunque abbastanza movida, diciamo. Poi spostandosi poche centinaia di metri fuori dai paesi si entra proprio in questo paesaggio suggestivo dove c'è tanta campagna, tanta natura, le scogliere sono frastagliate e molto alte. Quindi il nostro viaggio inizia con questo pullman rosso. Siamo partiti dal porto per fare un giro panoramico completo dell'isola. Abbiamo visto parecchie chiese dalla strada, questo dovuto anche alla forte presenza cattolica della popolazione di Gozo. Un'altra caratteristica che ho visto solo qui a Malta sono questi balconcini chiusi. Sono dei balconcini colorati chiusi sui 4 lati con dei vetri, quindi escono effettivamente dalle mura della casa ma non sono all'aria aperta, quindi è proprio una caratteristica che ho visto solo qua. La forte presenza di aree verdi di Gozo è da attribuire alla coltivazione di fichi, fichi d'India, albicocche, pesche, orzo e grano, che vanno a trainare l'economia di questa piccola isoletta, ma anche a sfamare la gente del posto. Dopo una ventina di minuti eccoci finalmente arrivare al santuario nazionale di Tapino, un santuario imponente che nasce, secondo la leggenda, grazie al volere della Madonna. La leggenda narra infatti che nel 1575 Monsignor Pietro Dusina, visitatore apostolico inviato dal Papa per fare un censimento delle chiese e cappelle nelle isole maltesi, trovò la piccola cappella di Tapino, all'epoca in cattivo stato, isolata nella campagna tra Garb e Gammar. Ne ordinò quindi la demolizione, come accadde con altre cappelle giudicate fatiscenti o non curate. Tuttavia, il primo operaio incaricato di iniziare i lavori, non appena colpì la cappella con il suo martello, si ruppe il braccio misteriosamente. L'incidente fu interpretato quindi dalla gente del posto come un segno soprannaturale. La Madonna non voleva che la cappella fosse distrutta. Dopo l'evento, i lavori furono immediatamente interrotti e la cappella fu risparmiata. Risaliamo poi a bordo del nostro pullman per andare a visitare Ramla Bay, una spiaggia dalla sabbia color rosso e le acque cristalline. Magari non nel giorno in cui ci sono stato io, però con il sole l'acqua è molto bella, ve lo assicuro.
Pensate che a maggio del 2020 una tartaruga marina ha depositato le uova su questa spiaggia ed ha dato vita a 73 tartarughine. Le tappe con il nostro pullman erano in tutto 13, però non ho scelto di registrare tutto e di tutte perché alcune erano di minore rilevanza secondo me. Dopodiché siamo tornati alla valletta per una veloce visita ai giardini di Barracca per poi rincasare una manciata di minuti più tardi. Per raggiungere questi giardini arrivando dal porto bisogna camminare a circa 5 minuti e poi prendere un ascensore che ti porta fino alla città alta con una vista davvero pazzesca sul mare. Il giorno dopo ci siamo svegliati in direzione aeroporto per andare a prendere la macchina che avevamo noleggiato. È stata infatti una scelta azzeccatissima quella di noleggiare una macchina perché ti dà una libertà di movimento che non ha davvero eguali. E quindi passiamo subito all'itinerario che abbiamo scelto. Dall'aeroporto ci siamo subito diretti a Zurriek, più precisamente a Vied Isch Zurriek, un piccolo borgo di circa 55 abitanti affacciato sul mare dalle acque cristalline che ha la particolarità di ospitare una torre di guardia. La torre di Shuta, infatti, fa parte di una linea di circa 40 torri con lo scopo di ottenere informazioni sulle navi nemiche in caso di attaccarle. La particolarità di queste torri era di essere visibili in lontananza l'una con l'altra, potendosi così trasmettere messaggi visivi che in caso di attacco di pirati o barbari sarebbero arrivati alla valletta in pochi minuti. Stiamo arrivando alla fine della giornata e secondo me il bello deve ancora arrivare, ve lo assicuro. Risaliamo in macchina per dirigerci in una piccola frazione nelle vicinanze. Una volta lì abbiamo fatto una passeggiata nella natura che finiva con uno strapiombo affacciato sul mare. Abbiamo visto moltissime piante di cactus e tantissimi fiori colorati con natura incontaminata. Specialmente vorrei farvi notare questa bellissima bougainville arancione. Camminando lungo questo sentiero, dopo qualche centinaio di metri, io vedo con la coda dell'occhio qualcosa muoversi sul muretto a sinistra ed era un camaleonte. Abbiamo trovato un camaleonte in natura a Malta. È stata una cosa bellissima poterlo prendere, poterlo vedere da vicino e soprattutto poterlo trovare in natura. Questo è pazzesco. C'è da dire che il camaleonte non è un animale autoctono in Malta ed è stato quindi importato dalla Sicilia o più probabilmente dal Nord Africa, magari su navi container o navi cargo che trasportavano cibo. Abbiamo potuto fare foto, video, vederlo da vicino per poi rilasciarlo tranquillamente e farlo ritornare nelle sterpaglie da dove l'avevamo trovato. Finisce qui quindi questo primo video su Malta. Abbiamo visto la Malta turistica, abbiamo parlato di storia e visto uno scorcio di natura con vegetazione e fauna locale. Ho detto primo video perché c'è in programma un altro video dove andremo ad esplorare la parte più vera di Malta. Ci addentreremo nella natura attraverso un'escursione di 5 ore dove andremo a vedere la vera essenza di Malta, andremo a trovare gemme nascoste e saremo circondati da paesaggi e viste mozzafiato. Mi è piaciuto molto poter visitare questo di Malta, anche se sinceramente non la raccomanderei come meta, in quanto la popolazione locale è davvero non amichevole e le città sono davvero troppo caotiche. Noi ci svegliavamo molte volte per colpa dei clacson delle macchine che suonavano perché si fermavano, ripartivano, c'erano i pullman, era davvero un casino, però sarà comunque un punto che potrò aggiungere alla lista dei paesi che ho visitato. Detto questo vi ringrazio di aver guardato questo video, se vi è piaciuto lasciate un like o comunque commentate, scrivetemi un po' cosa ne pensate, come potrei migliorare, questo per me è molto importante. Vi do appuntamento al prossimo video che sarà secondo me tanto suggestivo e ne varrà la pena guardarlo, credetemi. Ciao ancora e vi ringrazio per la visione.